3 anni sul miglio. Adrenaline B, Andrea Spida, Adrian Falu, Audace Ongi, Aurora Rec, Asdru King Bigi in prima fila, Atena Francis, Alena D'Amore, Atena CRP, Atos Griff e RSK in seconda. Favori per Atos Griff in chiusura, numero 10 Roberto Vecchione, macchina che accelera, l'errore intanto di Audace Ongi. Partiti con la velocità di Adrian Falu che scatta bene al comando nei confronti di Adrenaline B, all'esterno rimane invece Aurora Rec. Parte bene dalla seconda fila Atos Griff, ma rimane in mezzo alla pista per il momento e viene via in terza Audace ruota. Ongi squalificato. Tanto in vantaggio Adrian Falu nei confronti di Adrenaline B, 200 iniziali in 15 con Adrian Falu che guida dopo 300 metri di gara. All'esterno progredisce a grandi falcate però Atos Griff che viene però anticipato da Adrenaline B. Numero 8 Alena D'Amore iniziali squalificato in 34 con Atos Griff che insiste, va sul leader. E Adrenaline B ne è ora in scia. Completamento dei primi 600 di gara in 46, 15-6 in curva. Guida Adrian Falu, all'esterno insiste Atos Griff. Poi alla corda rimane in seconda posizione Atena CRP. Davanti numero 5 Adrenaline B che ha spostato squalificato in anticipo su RSK, poi Atena Francis. Intanto 1 minuto e 7 decimi, si viaggia su velocità davvero notevoli per la categoria ed è sempre Adrian Falu a condurre il ritmo nei confronti di Atena CRP. Chilometri 1:16.1, attacca ancora Atos Griff, insiste e si avvantaggia a 500 dal palo per cercare di scendere prima della curva finale alla corda e lo fa a 400 esatti dalla conclusione. Intanto avanza Adrenaline B. Adrenaline B va su Adrian Falu, lo sopravanza, si trascina però Atena CRP, mentre più indietro è Atena Francis, retta d'arrivo, in vantaggio Atos Griff, è inseguito da Adrenaline B, mentre si lancia all'interno Atena CRP, finale con Atos Griff che se l'è guadagnata tutta e nel finale viene a vincere mentre sbaglia il numero 9 Atena CRP, secondo posto per Adrenaline B, al terzo dovrebbe essere Atena Francis. 1:15.9, prima vittoria in carriera per scusate, seconda vittoria in carriera per Atos Griff che oggi comunque corre davvero alla grande. Roberto Vecchione in sediolo per il training di Holger Ehlert, aveva vinto al debutto, poi 2 rotture e rientrava da marzo, oggi si è ripresentato in forma eccellente. Roberto Vecchione lo ha guidato con molta fiducia e ne aveva ben donde perché Atos Griff ha vinto davvero in maniera nettissima sul traguardo. Secondo posto per Adrenaline B che corre in progresso, mentre sbaglia a pochi metri dal palo il numero 9 Atena CRP e lascia il terzo ad Atena Francis. Quota per il vincitore 1,81.